Ok, salve a tutti. Come stai questa mattina? Bene, grazie. ¿Cómo están hoy día? Io credo in el credente felice. Yo creo en el creyente feliz. Podemos dar- Perché la Bibbia dice che la forza che la gioia di Dio è la nostra forza. Porque la Biblia dice, la fuerza de Dios es nuestra fuerza. Il gozo del Signore, la gioia di Dio è la nostra forza. La alegría de Dios es nuestra fuerza. Allora, possiamo pensare nella gioia di Dio. Podemos pensar en la alegría de Dios. Come che tu ti immagini la alegria? ¿Cómo es que tú te imaginas la alegría? Puoi pensare queste cose? ¿Puedes pensarlo, estas cosas? Come è Dio allegre con te? Quando ti obbedisco. ¿Cómo es Dios con su alegría? Sai che cosa è che diventa il cuore allegre di Dio? ¿Saben qué cosa es lo que el corazón de Dios se alegra? Cuando se alegra. La nostra obbedienza. Es nuestra obediencia. La nostra obbedienza non si può restituire con nessuna cosa. Nuestra obediencia no se puede restituir con nada. No puoi cambiare con ayuno, ni orazioni, con niente. No puedes cambiarlo con ayuno, ni con oración, ni con nada. La nostra obbedienza Nuestra obediencia è irreemplazabile. Sì. es irreemplazable. No podemos cambiar por nada. No podemos cambiarlo por nada. Hay mucha gente que trata de cambiar la obediencia haciendo sacrificios. Ci sono molte persone che cercano di cambiare la obbedienza facendo dei sacrifici. Pero la Biblia dice que Dios se alegra más en nuestra obediencia que en los sacrificios. Però la Bibbia dice che Dio si rallegra di più nella nostra obbedienza che nei nostri sacrifici. Y la verdadera obediencia E la vera obbedienza no es aquella que te agrada. non è quella che ti gradisce te. La verdadera obediencia es la que te desagrada. La vera obbedienza è quella che no te piace. disagrada, che non ti piace. Es aquello que tú debes hacer y no te gusta. È quello che tu devi fare e che non ti piace. La verdadera obediencia requiere esfuerzo y sacrificio. La vera obbedienza Richiede sforzo e sacrificio. richiede sforzo e sacrificio. Morire la carne. Saben que la Biblia dice que Cristo Jesús, Sapete che la Bibbia dice che Cristo Gesù, por cuanto padeció, aprendió la obediencia. per quanto ha sofferto, ha imparato l'obbedienza. Hebreos capítulo 5. Sì, questo sta in Ebrei capitolo 5. La Biblia dice que aunque era el Hijo de Dios, La Bibbia dice che anche se era il figlio di Dio, padeció ha sofferto y aprendió la e obediencia. ha imparato l'obbedienza. Nuestro Señor Jesucristo, Il nostro Signore, aunque era el Hijo de Dios, anche se era il figlio di Dio, tenía que aprender a ser obediente. doveva imparare a essere obbediente. Porque Él vivió como nosotros aquí en la tierra. Perché lui ha vissuto come noi in questa terra. Tenía un cuerpo como nosotros lo tenemos, Aveva un corpo come noi lo abbiamo. sujeto a todas las pasiones que nosotros tenemos. Sottomesso a tutte le passioni che noi abbiamo. Por eso es que la Biblia dice que Jesús fue tentado en todo. Per quello che la Bibbia dice che Gesù Cristo è stato tentato in tutto. ¿Sabe por qué el diablo tentaba a Jesús Sapete una y perché otra il vez? diavolo tentava Gesù una e un'altra volta? Porque el diablo sabía que Jesús en su humanidad podía caer Perché il diavolo sapeva che Gesù nella sua umanità poteva cadere. y casi lo logra en Getsemaní. E quasi quasi lo riesce a farlo in Getsemani. Porque Jesús no quería obedecer en su carne el hecho de ir a la cruz. Perché Gesù non voleva riconoscere nella sua carne il fatto di andare alla croce. Él oró a Dios 3 veces, E l'ha pregato a Dio 3 volte, diciéndole, Señor, no quiero ir a la cruz. dicendo al Signore: io non voglio andare alla croce. ¿Hay algún otro camino? C'è qualche altro cammino? ¿Hay alguna otra forma que yo pueda salvar al mundo sin ir a la cruz? C'è qualche altra forma che io non possa fare, che io non possa andare alla croce? ¿Puedo salvar al mundo Posso salvare al mondo sin ir a la cruz? senza andare alla croce? Y Dios le ha dicho, no. E Dio le ha detto no. Nuestra salvación La nostra salvezza es el resultado è il risultato de una respuesta negativa de Dios a su propio di hijo. una risposta negativa di Dio al suo popolo, A su propio hijo. al suo proprio figlio.
Dios tuvo que decirle no. Dio ha dovuto dirle di no. Y Jesús dijo, no se haga mi voluntad, E Gesù Cristo ha detto non si faccia la mia volontà, que se haga tu voluntad. che si faccia la tua volontà. Cuando Jesús fue bautizado, Quando Gesù Cristo è stato battezzato, la Biblia dice que los cielos fueron abiertos la Bibbia dice che i cieli sono stati aperti y una voz se escuchó. e una voce si è sentita Este es mi hijo amado, e ha detto questo è il mio figlio diletto, mi hijo amado. il mio figlio amato. En él yo me alegro. In lui mi sono compiaciuto. Ahora imagínense ustedes, Allora immaginatevi voi, Dios desea decir lo mismo de cada uno de nosotros. Dio desidera dire questo in ognuno di noi. Es que en este momento la voz de Dios pueda escucharse aquí. Che in questo momento la voce di Dio si possa sentire. Y Dios pueda decir de ti, tú eres mi hijo amado. E Dio possa dire che tu sei il mio figlio. Tú eres mi hija amada. Tu sei la mia figlia amata. Yo estoy feliz contigo. Io sono contento con te. Estoy feliz contigo. Sono felice con te. Y no estoy mirando tu perfección o tu imperfección. Io non sto guardando la tua perfezione o la tua imperfezione. Estoy mirando tu corazón Io sto guardando il tuo cuore. y estoy feliz contigo. Io sono contento con te, felice. Porque eres con te. mi hijo. Perché tu sei il Perché mio eres mi figlio. hija. Perché tu sei mia figlia. Sin embargo, el hecho de obedecer al Señor Però il fatto di ubbidire a Dio siempre nos lleva a una relación más íntima con Él. ci porta sempre a una relazione più intima con Lui. ¿Saben por qué algunos crecen espiritualmente más rápido que otros? Sapete perché qualcuno cresce spiritualmente più veloce che altri? Porque algunos obedecen más que otros. Perché qualcuno obbedisce di più degli altri Y eso crea mayor intimidad con Dios. e quello crea maggiore intimità con Lui. La obediencia La obbedienza trae intimidad, porta intimità. aún en la relación de los pastores con sus ovejas. Anche nella relazione dei pastori con le sue pecore, Aquellos que son más fieles quelli che sono più fedeli son los más cercanos a los pastores. sono quelli più vicini ai suoi pastori. Una vez escuché un comentario de un hermano en una iglesia Una volta ho sentito un commento di un fratello in una chiesa. y yo fui a predicar a esa Io sono iglesia andato a predicare a quella chiesa y el hermano se me acerca y me dice, e il fratello si mi avvicina e mi dice: pastor, tengo una queja contra mi pastor. Pastore, ho un lamento, come si dice? Un reclamo, una queja contra mi pastor. Un richiamo in confronto al mio pastore. Dice, mi pastor solo ha formado su grupito Il mio pastore ha formato solo un gruppetto y solo para con ellos. e para sempre solo con loro. Y yo le dije, qué bueno que ha hecho eso. E io le ho detto che bene che ha fatto quello. No es que él para solo con ellos, Non è che lui è sempre da solo con loro, es que ellos se acercan más al pastor. è perché loro si avvicinano di più al pastore. Alguno puede decir, Jesús solo andaba con su grupito de 12. Qualcuno può dire che Gesù Cristo andava solo con il suo gruppetto dei 12. No es porque no amaba a las multitudes, Non è perché lui non amava alle moltitudini, es que Jesús tenía un plan. è perché Gesù Cristo aveva un piano. Digan conmigo, Dios tiene planes. Dite con me, Dio ha dei piani. Cuando vemos la Biblia, vemos a un Dios de estrategias, de Quando planes. vediamo la Bibbia, vediamo un Dio dei strategie, dei piani. Jesús tenía un plan. Gesù Cristo aveva un piano. Jesús sabía que iba a llegar el momento en que no iba a estar aquí en la tierra. Gesù Cristo sapeva che arrivava un momento che non ci fosse più su questa terra. Y él tenía que dejar personas preparadas E lui doveva lasciare persone preparate para que continúen el trabajo que él empezó. perché possano continuare il lavoro che lui ha cominciato. Si él se dedicaba a las multitudes, Se lui si dedicava alle moltitudini, descuidaba su formación de líderes. trascurava la sua posizione con i leader. Entonces no hubiese formado a 12 apóstoles. Allora lui non avesse formato ai 12 apostoli. Ahora, él estaba cercano a 12 Lui era vicino ai 12 para que cuando él no esté, perché quando lui non ci fosse, los 12 vayan a las i multitudes. 12 possano andare alle Ahora, moltitudini. quiero decirles algo. Allora voglio dirvi una cosa. Si sus 12 discípulos Se i suoi 12 discepoli alcanzan a las multitudes, arrivano alle moltitudini, entonces Jesús alcanza a las multitudes. allora Gesù Cristo arriva alle moltitudini. Porque los discípulos
siempre iban en el nombre de Jesús, Perché i discepoli sempre andavano nel nome di Gesù. en el nombre de, Nel nome di, en el nombre de nel nome di representación, rappresentazione, autoridad delegada. autorità delegata. Jesús dijo, en mi nombre echarán fuera Gesù demonios, Cristo ha detto, nel mio nome scacciate i demoni, en mi nombre sanarán enfermos, nel mio nome guarirete gli malati, en mi nombre predicarán este evangelio del reino. nel mio nome predicheranno l'Evangelio del Así que Regno. vayan, Così che andate, prediquen el evangelio del reino, predicate l'Evangelo del sanen a Regno, los enfermos. sanate i malati, guarite i malati. Todo lo que ellos hacían Tutto quello che loro es facevano como si Jesús lo hiciera. è come se Gesù Cristo stesso lo faceva. Todo lo que nosotros hacemos para el reino de Dios Tutto quello che noi facciamo per il regno di Dio es como si Dios mismo lo estuviese haciendo por medio de nosotros. è come se Dio stesso lo stesse facendo per mezzo di noi. Cuando tú le hablas de Cristo a alguien, Quando tu parli di Cristo a qualcuno, Jesús está haciéndolo por medio de ti. Gesù Cristo lo fa per mezzo di te. Por eso es que Él dijo, no tengan miedo de hablar, Per quello che Gesù Cristo ha detto, non avete paura di parlare, porque yo estaré allí hablando contigo. perché io sarò lì parlando con te. ¿Cuántos creen esto? Quanti credete questo? Que realmente hacemos el trabajo junto con Dios. Che noi facciamo il lavoro insieme a Lui. Digan conmigo, obediencia. Dite con me ubbidienza. Es una de las cosas más difíciles de hacer, È una delle cose molto difficili da fare, porque normalmente uno siempre cree que tiene la razón. perché normalmente uno sempre crede che ha la ragione, Y la verdad no siempre es así. però la verità non è sempre così. Cada vez que yo tengo un confrontamiento con alguien, Ogni volta che ho un confronto con qualcuno, siempre pienso, tal vez yo estoy equivocado. sempre penso che può darsi che sia Yo quien esté equivocado. sia io che sono sbagliato. He tenido que trabajar esto en mi vida. Ho dovuto lavorare questo nella mia vita, Porque cada vez que discutía con alguien, perché ogni volta che io discutevo con qualcuno, siempre yo pensaba, estás equivocado. sempre io le dicevo Estás equivocado. hai sbagliato. Y puede ser que sea así. E può darsi che sia così, Que realmente él esté che in equivocado. realtà sia Che lui sia anche sbagliato, no? Sí, eso. Puede ser que sea así. può darsi che sia così, Pero mi actitud al rematarlo, però la mia attitudine al rematarlo, ammazzarlo un'altra volta, ammazzarlo un'altra volta, rematarlo che sarà in italiano, Voleva dire fare di nuovo. Contraddire, non Contraddire, rematarlo, sì, un'altra volta, picchiarlo un'altra picchiarlo volta. un'altra volta, ripetutamente. Questo non li aiuta a lui. Questo non è che le aiuta lui. più. Se io voglio aiutarlo, Se io voglio aiutare, la mia attitudine la mia attitudine deve essere di umiltà. deve essere di umiltà. E non è facile, No, no. Sedere sedere non è è facile. più difficile. Cedere è molto più difficile. C'è bisogno di maturità. Hai tanta necessità di maturità. Sì, sì. Madurez. De madurez. Madurez. Hoy vamos a continuar con el tema que hemos iniciado, Oggi continueremo con il tema che abbiamo iniziato, principios bíblicos acerca de las finanzas. principi biblici al riguardo delle finanze. Y qué bueno que hemos hecho esta introducción de obediencia, È molto buono aver fatto questa introduzione di ubbidienza, porque nuestras finanzas están relacionadas con nuestra obediencia. perché le nostre finanze sono in relazione con la nostra ubbidienza. Ustedes deben haberse dado cuenta de algo. Voi vi siete resi conto di qualcosa? Todo en este mundo funciona con dinero, Tutto in questo mondo funziona con i soldi, aún la iglesia. anche la Chiesa. Ecco, e gli altri al mondo. La iglesia del Señor está en este mundo para cumplir un propósito. La Chiesa del Signore è in questo mondo per compiere un proposito. Y el Evangelio es gratuito. L'Evangelo è gratuito, Pero en el sentido de que se lo damos a la gente sin ningún
costo. nel senso che si dà alle persone senza nessun costo. Pero sí hubo un costo. Però c'è stato un costo. Sí hubo un precio que se pagó. C'è stato un prezzo che si è La pagato. vida de Cristo La vita stessa di Cristo. es el precio que se ha È il pagado prezzo che si è pagato. para que hoy en día Perché oggi in la questi tempi, predicación del la Evangelio predicazione dell'Evangelo llegue a todo el mundo. possa arrivare a tutto il mondo. El mensaje es gratis, Il messaggio è gratuito, pero llevar el Evangelio cuesta dinero. però portare l'Evangelo costa soldi, costa dinero. Para que el Evangelio llegue a más personas se necesita dinero. Perché l'Evangelo possa arrivare a tante altre persone abbiamo bisogno di soldi. Y la iglesia del E Señor la Chiesa del Signore es el eje central para llevar el mensaje del è Evangelio. la centrale per portare il messaggio al mondo. La mayoría de gente se ha convertido en una reunión de una iglesia. La gente è diventata in una riunione di chiesa. La gente viene a Cristo más en los cultos que en eventos. La gente arriva a Cristo di più nei culti che negli eventi. Datos estadísticos dicen que el 97% más o menos de personas que son cristianos Statisticamente il 97% delle persone che sono cristiani se han convertido en un culto, si è convertito in culto, en una iglesia local, in una chiesa locale, porque lo ha traído su amigo o un familiar. perché l'ha portato il suo amico o un familiare. Y creo que un 2% de personas se han convertido en campañas, programas de E il radio, 2% delle persone sono convertiti in campagne, programas de radio, programas de di televisión. radio, televisione. Casi todos se han convertido en una iglesia local. Quasi tutti si sono conversi in una chiesa locale. Por eso una iglesia local Per quello che una chiesa locale es la casa de Dios è la casa di Dio, y una puerta al cielo. è una porta al cielo. Pero para hacer iglesia Però per fare chiesa se necesita dinero. abbiamo bisogno di soldi. Y es allí donde entramos nosotros E è lì dove entriamo noi a jugar este partido de fútbol a giocare questa partita di calcio y a ganar. e a vincere. Vencer Vincere significa terminar bien un trabajo. significa finire bene un lavoro. Y yo creo que la iglesia local E io penso che la chiesa locale puede lograr muchas cosas. può riuscire a fare tante cose. Si cada uno de nosotros somos conscientes de esta realidad. Se ognuno di noi siamo consapevoli di questa realtà. Es una realidad incómoda. È una realtà molto scomoda. Créeme, no es fácil enseñar finanzas bíblicas en tu propia iglesia local. Non è facile insegnare finanze bibliche nella tua stessa chiesa locale. Saben que se han hecho estudios sobre pastores de las iglesias locales Si sono fatti studi sui pastori delle chiese locali y el 95% de pastores se sienten incómodos de enseñar estas cosas a su iglesia. e il 95% dei pastori si sentono scomodi per insegnare queste cose alla sua chiesa. No solo incómodos, también muchos se sienten incapaces de hacerlo. Non solamente scomodi, molti si sentono anche incapaci di farlo, Porque es incómodo hablar de dinero. perché è scomodo parlare di soldi. Porque los pastores pensamos, ¿qué pensará la gente de mí? Perché i pastori pensiamo che penseranno le persone di me, ¿Qué estará pasando por sus cabecitas ahora? che cosa staranno pensando in questi momenti. Loro l'hanno pensato, loro l'hanno Sí. Tutti. No. Yo, ahora, déjenme decirles una cosa. Allora, lasciatemi dirvi una cosa. Yo tuve que aprender Io ho dovuto imparare a ser un sinvergüenza. ad essere un silver, Senza vergogna. Senza vergogna. Senza vergogna. ad essere un sfacciato. En lo correcto. Nella correttezza. Giusto. Una vez más, tuve que aprender E ho dovuto imparare a ser un sinvergüenza ad essere un Senza vergogna. senza vergogna en lo correcto nella correttezza, y en lo que es justo. in quello che è giusto.
La Biblia dice La Bibbia dice que aquel que les enseña la palabra de Dios che quelli che insegnano la parola di Dio debe ser tenido como doble honra. deve essere tenuto con doppio onore. Esa palabra honra Quella parola onore en el griego nel greco significa sueldo, paga, stipendio. significa stipendio, La paga per il tuo lavoro. la paga per il tuo lavoro. Porque la Biblia dice que tú no puedes ponerle bozal a un buey que trilla. Non puoi metterle Un freno. al cane, cosa si No el cane, ¿cómo se llama? El maschio de la non mucca. puoi metterle la museruola. El maschio de la mucca, ¿cómo es que se dice? Bue. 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 Al bue che lavora. Non puoi mettere la museruola al bue che lavora. ¿Sabe por qué? Sapete perché? Porque cuando un buey está trabajando, Perché quando un bue está Está lavorando. arando la tierra, ara la terra mientras que está trabajando, e intanto lavora, Sta mangiando? mangia el pasto. mangia l'erba. Está trabajando el buey, Lavora il bue, está arando la tierra ara la terra y va comiendo. e mangia. Y va comiendo y va abonando. Ecco. Ok, un bozal para Rosa, por favor. Ahora, yo sé Io so que se ha abusado de este tema che si è esagerato su questo tema y muchos líderes han manipulado a la gente, e molti leader hanno anche manipolato le persone, han abusado de las personas, hanno, come si dice, abusato? se han aprovechado Abusato delle persone, para beneficiarse solo a sí mismos, hanno approfittato per beneficiarsi se stessi, no? solo a sí mismos y no la obra del E Señor. non la opera del Signore. En estos estudios In questi studi vamos a descubrir cosas interesantes, scopriremo cose molto interessanti, cosas que tal vez nunca has escuchado, cose che può darsi che non hai sentito mai, referente a lo que Dios dice in referenza a quello che Dio dice en relación a diezmos, in relazione a decime, ofrendas offerte y tantas otras cosas que la Biblia habla. e tante altre cose che la Bibbia parla. Dijimos en las clases anteriores, Nelle lezioni precedenti hemos dicho que el tema que más habla la Biblia es asunto de dinero. abbiamo detto che il tema che parla di più la Bibbia è sui soldi. Y hemos visto 3 puntos relacionados al dinero, Dios y nosotros. Abbiamo visto 3 punti relazionati al soldi, Dio e Y noi. nosotros. Número 1, Dios es el dueño de todo. Numero 1, Dio è il padrone di tutto. Número 2, todo lo que tengo es porque Dios me ha bendecido. Numero 2, tutto quello che ho è perché Dio mi ha benedetto. Y número 3, yo no soy dueño, yo soy mayordomo. E numero 3, io non sono padrone, io sono maggiordomo. Estos 3 principios Questi 3 principi me ayudan a mí aiutano a me a administrar de manera correcta mis finanzas. a amministrare in modo corretto le mie finanze. Dar Dare en el hebreo significa vida. nell'ebraico significa vita. Es interesante que la palabra dar en el hebreo, È interessante che la parola dare nell'ebraico, ahora el paleo hebreo antiguo son símbolos allora nel paleo ebraico antico sono simboli y son tres letras en el hebreo que se traducen como dar. e sono 3 lettere nell'ebraico che si traducono come dare, Es la letra nun, e la lettera nun, la letra taf la lettera tap y otra vez la letra nun. e la lettera nun. El símbolo para la letra nun del hebreo E il simbolo per la lettera nun dell'ebreo es como un esperma è come un sperma y se traduce como vida, e si traduce come vita, o algunos traducen como semilla. o qualcuno traduce come seme.
La otra letra, Taf, E l'altra lettera, Ta, significa eso de conectar. significa connettere. Y una vez más vemos la letra Nun, E un'altra volta vediamo ancora la lettera Nun, vida. vita. Dar Dare significa vida. significa vita. ¿Saben por qué? Sapete perché? Porque cuando uno da, Perché quando uno dà, está dando su propia vida. dà la sua stessa vita. Tu esfuerzo, tu tiempo, tu Il tuo trabajo, sforzo, il tuo tempo, il tuo lavoro, tu la inteligencia, tua intelligenza, cualquiera que sea el trabajo que tú realizas, qualunque cosa sia il lavoro tú che has tu invertido fai, tu tiempo allí. tu hai dato il tuo tempo, Nunca más vas a recuperar ese tiempo invertido. non recupererai mai questo tempo che tu hai invertito. Y a cambio de eso, ¿qué te dan? E a cambio di quello che ti hanno dato, ¿Qué te dan a cambio de eso? cosa ti danno a cambio di quello? Tu stipendio, Il tuo stipendio, tu dinero. il tuo soldi. Ese dinero Quei soldi que tú recibes che tu hai ricevuto cuando te pagan, quando ti pagano, ese dinero es tu vida invertida que nunca más lo vas a recuperar. quel soldi è la tua vita invertita che non No más lo vas a recuperar. non lo recupererai mai più. Por eso, la gente que malgasta su dinero está malgastando su vida. Per quello che le persone che sprecano i suoi soldi stanno spendendo La sua vita, sprecando la sua vita. ¿Cómo yo uso mi dinero? Come io posso usare il mio soldi? Eso va a depender Quello dipenderà mi calidad de vida. della mia qualità di vita. ¿Alguna vez te has preguntado en qué gasto mi dinero? Qualche volta ti hai chiesto in che cosa spendo il mio soldi? ¿Dónde enfocas tu dinero? Dove infochi il tuo soldi? En las cosas que amas. Nelle cose che tu ami, Tu familia, la tua famiglia, por ejemplo. per esempio. Pero Dios nos dice en su palabra, Però Dio ci dice nella sua parola, ese dinero quel soldi que representa tu vida, che rappresenta la tua vita, puedes darme a mí también. puoi darmelo anche a me. Separar una parte Separare una parte que es mío, che è mio, y si está en tu corazón hacerlo, e se è nel tuo cuore farlo, eres libre para hacerlo. sei libero per farlo. Pero esto es un principio Però questo è un principio que lo vamos a ir estudiando poquito a poquito. che studieremo poco per volta. Yo les prometo que al final de este estudio Io vi prometto che alla fine di questo studio vas a entender plenamente lo que significa esto. capirai in pieno quello che significa. Pero la base de todo esto Però la base di tutto questo es entender è capire qué cosa significa dar. che cosa significa dare. Es vida. È vita. Doy mi vida Do la mia vita representado en dinero, rappresentato in dinero, pero no solo eso. però non solamente Recuerden que en quello. el hebreo hay dos letras nun. Però ricordatevi che nell'ebraico ci sono due lettere nun. Yo doy mi vida Io do la mia vita para que eso produzca más vida en otros. perché quello possa riprodurre più vita Eso sucede en la negli iglesia. altri. È Eso quello che sucede en la nella iglesia. Chiesa. Cuando doy una ofrenda, Quando io do un'offerta, estoy dando mi vida sto dando la mia vita, y ese dinero e quel soldi se usa si usa para hacer la obra de Dios per fare l'opera di Dio y para que vengan más personas a e Cristo. perché possano arrivare più persone a Y Cristo. Jesucristo dijo, el que cree en mí E Gesù Cristo ha detto: chi crede in me pasará de muerte a Vida. vida. passerà di morte a vita. Cada ofrenda que yo doy Ogni offerta che io do es mi vida è la mia vita que produce che produce otras vidas. altre vite. Esta es la dinámica del dinero en la iglesia. E questa è la dinamica del dinero nella Chiesa. Y vamos a ir poco a poco descubriendo nuevas cosas de lo que la Biblia enseña. E referente a esto. andremo poco per volta a scoprire tutte le cose Que la Biblia habla che acerca la de Bibbia eso. parla su riguardo a questo. Vamos a empezar a hablar del tema que más se habla y que Parleremo menos se entiende. Parleremo del tema che si parla di più, però che meno si capisce. Diezmo. La decima. ¿Qué es el diezmo? Che cosa è la decima?
Pueden dormir o pueden hacerse los dormidos. Ahora, escúchenme lo que les voy a decir. Ascoltatemi. Dios nos va a hablar esta mañana. Dio ci parlerà oggi. He dicho nos va a hablar. Me Ho incluyo. detto ci parlerà a tutti. ¿Qué es el diezmo? Cos'è la decima? El diezmo es darle a Dios la 10ª parte de todas mis ganancias. La decima è dare a Dio la 10ª parte di tutti i miei guadagni. O sea, todas las bendiciones que llegan a mi vida, Cioè tutte le benedizioni che arrivano nella mia vita, yo debo ser consciente io devo essere consapevole que primero Dios es el dueño de todo. che per prima cosa Dio è il padrone di tutto. Y que todo lo que yo tengo y todo lo que yo soy es por gracias a Él. E tutto quello che ho e tutto quello che io sono è grazie a Lui. Y yo debo ser consciente que una parte es de Él. Io devo essere consapevole che una parte è di Lui. Cuando yo le doy a Dios el diezmo, Quando io le do a Dio la decima, significa que estoy reconociendo significa che sto riconoscendo los 3 principios que hemos estudiado. i 3 principi che abbiamo studiato. Que todo es de Él, Che tutto è di Lui, que mis bendiciones vienen de Él che le mie benedizioni vengono di Lui y que yo no soy dueño, e che io non sono padrone. yo soy mayordomo. Io sono maggiordomo. ¿Qué pasa cuando yo no doy el diezmo? Che succede quando io non do la decima? Me estoy haciendo dueño. Sto facendomi padrone. Y entonces estoy ocupando el lugar de Dios en mi vida. Allora sto occupando il posto di Dio nella mia vita. Me estoy haciendo Dios a mí mismo. Mi faccio Dio a me stesso. Desde el Edén, Dall'Eden, cuando Dios hizo a Adán y Eva, quando Dio ha fatto Adamo e Eva, Dios estableció un principio. Dio ha stabilito un principio. Le dice a Adán, le dice y a Eva, le dice, ustedes pueden comer de todo esto que está acá. Le dice a Adamo e Eva, voi potete mangiare tutto quello che è qua. Pueden disfrutar de todo, Potete disfruttare di tutto. pero acuérdense que hay un árbol que es mío. Però ricordatevi che c'è un albero che è mio. Pueden comer de todos los frutos de los árboles, Potete mangiare tutti i frutti degli altri alberi. pero hay un árbol que es mío. Però c'è un albero che è mio. ¿Por qué Dios puso el árbol de la vida en el Edén? Perché Dio ha messo l'albero della vita nell'Eden? Para que cada vez que Adán y Eva lo miren, Perché ogni volta che Adamo e Eva lo guardano, se acuerden si ricordino que no son dueños, che non sono padroni, que son mayordomos. che sono maggiordomi. Y aunque disfrutan de todas las bendiciones, Però si anche sfruttano di tutte le benedizioni, cada vez que veían el árbol, ogni volta che vedevano l'albero, ellos recordaban, loro ricordavano, este es el árbol de Dios. Questo è l'albero di Dio. Somos mayordomos Siamo maggiordomi de todo lo que Dios nos ha dado. di tutto quello che Dio ci ha dato. Durante todas las escrituras, Durante tutte le scritture, siempre Dios ha establecido principios para su pueblo. sempre Dio ha stabilito principi per il suo popolo. Y siempre basado en esto, E sempre in base a questo, no te olvides non ti dimenticare que tienes un Dios. che hai un Dio. No te olvides Non ti dimenticare de mí. di me. Cuando prosperes y tengas muchas riquezas, Quando hai prosperato e avrai molte ricchezze, no pienses que mi mano y mi poder hizo esto, non pensare che le mie mani e il mio potere ha fatto questo, sino acuérdate de Jehová tu Dios, sino che ricordati di Giova il tuo Dio, porque Él te da el poder para hacer las riquezas. perché Lui ti dà il potere per fare Y ricchezze. durante todas las escrituras vemos a un Dios diciendo lo mismo, E durante tutte le scritture abbiamo un Dio dicendo sempre la stessa cosa, de diferentes maneras. di diversi modi. Acuérdate de mí. Ricordati di me, Recuerda que yo soy el dueño. ricorda che io sono il padrone. Y la mejor forma de recordar que Dios es el dueño E il miglior modo di ricordare che Dio è il padrone es dándole el diezmo a Él. è dandole la decima a Lui. Ahora vamos a entender esto. Allora capiremo questo. Tranquilos, Tranquilli. no se desesperen. Non vi Vamos, disperate. vamos a ir entendiendo. Porque yo sé que hay muchas cuestiones sobre este tema. Perché io so che ci sono tante controversie su questo. No se preocupen, todas las vamos a resolver a la luz de las Non vi escrituras. preoccupate che tutto lo risolveremo alla luce delle Porque hay scritture. gente que dice, no, eso es para el tiempo de la ley.
Perché ci sono molte persone che dicono che no, quelle sono per il tempo della legge. Eso era cuando había templo, Quello era quando c'era il tempio, cuando habían levitas. quando c'erano i leviti. Hoy no hay levitas, Oggi non ci sono leviti, hoy no hay templo, oggi non ci sono tempi, así que no hay diezmo. così che non ci sono decime. ¿En serio? Sul serio? Primeramente, bueno, eso lo vamos a dejar cuando toque ese tema. Vamos a ir en detallitos. Andremo in dettagli. Primeramente, el principio del diezmo no es de la ley, Come prima cosa, il principio della decima non è della legge, porque la Biblia enseña que hubieron personas que diezmaron antes que existiese perché la la ley. Bibbia insegna che ci sono state delle persone che hanno diezmato prima della legge. Abraham, por ejemplo, Abramo, per esempio, la ley no existía. la legge non esisteva El orden sacerdotal arónico no existía. e l'ordine sacerdotale aronico non esisteva. No existían los levitas. Non esistevano i leviti. Escúcheme, no existía la ley. Ascoltatemi, non esisteva la legge. La ley no estaba escrita, La legge non era ancora scritta, porque la ley viene después con Moisés, perché la legge viene dopo con Mosè, más o menos 500 años después de Abraham. più o meno 500 anni dopo di Abramo. Pero la Biblia dice que cuando Abraham regresa de triunfar una guerra, Però la Bibbia dice che Abramo ritorna dopo aver vinto una guerra. y la Biblia dice que vino a su encuentro un hombre. La Bibbia dice che è venuto nel suo incontro un uomo, Un Melquisedec. un Melchisedec. Y la Biblia dice que Melquisedec le da pan y le da vino. E la Bibbia dice che Melchisedec le dà pane e vino. Y luego lo bendice. E poi dopo lo benedice. Bendito tú, Abraham. Benedetto tu, Abramo, Y bendito el Dios que te ha dado la victoria en esta guerra. e benedetto il Dio che ti ha dato la vittoria in questa guerra. Y luego el próximo versículo dice que y le dio a Abraham los E diezmos. poi de il todo. prossimo versetto dice che e le dio a Abramo El diezmo la de decima todo. di tutto. Quiero hacerles una pregunta. Voglio farvi una domanda. ¿Quién rayos le enseñó a Abraham esto? Chi ha insegnato a Abramo questo? No, rayos. No, chi l'ha... ¿Quién le enseñó a Abraham el principio del diezmo? ¿Quién rayos se lo enseñó? Chi l'ha insegnato a Abramo questo? ¿Quién se lo enseñó? No dice la Biblia. ¿Quién fue este Melquisedec? Chi è stato questo Melchisedec? Il mio Signore Gesù Cristo. Vamos a entender esto, Capiremo questo, porque la Biblia habla perché la Bibbia parla, de dos tipos de órdenes sacerdotales. perché la Bibbia parla di due tipi di ordini sacerdotali. Durante el tiempo de la ley, Durante il tempo della legge, con Moisés, con Mosè, se estableció el orden sacerdotal arónico. si è stabilito l'ordine sacerdotale aronico Y los hijos de Aarón e i figli di Aaron eran los sacerdotes, erano i sacerdoti juntamente con los levitas. insieme ai leviti. Ahora, ¿saben por qué Dios escogió a los levitas para que sean aquellos que les sirvan directamente a Dios? Sapete perché Dio ha scelto i leviti? Perché loro possano servire direttamente a Dio? Porque Dios dice, cuando Dios repartió las tierras de heredad Perché quando Dio ha dato le terre di a eredità los 12 tribus, alle 12 tribù, a la tribu de Leví alla tribù di Levi, no les repartió tierra. non le ha dato le terre. La tierra prometida se dividió en 12 partes, en 12 tierras. La terra promessa si è divisa in 12 terre, Pero a la tribu de Leví no le dio tierra. però alla tribù di Levi non le ha dato la terra. Ahora alguno dice, no entiendo, no entiendo eso. Però qualcuno dice non capisco questo. Si la tierra prometida Se la terra promessa se ha dividido en 12 partes, si è divisa in 12 parti, entonces le toca uno a cada uno. allora tocca uno a ogni uno, Aún a la tribu de Leví, anche la tribù di Levi, porque son 12 tribus. perché sono 12 tribù, Pero en realidad no eran 12, però in realtà non erano 12, eran 13. erano 13. Sì, in Inghilterra hai una... What?
¿Cuántos hijos varones tuvo Jacob? Quanti figli uomini ha avuto Aaron? 12. 12. Pero cuando Jacob estaba por morir, Però quando Jacob è stato per morire, llamó a su hijo José. ha chiamato suo figlio Giosuè. Y José trajo a sus dos hijos, Giuseppe ha Trajo a sus portato dos i suoi hijos. 2 figli, Efraín y Manasés. Efraim e Manassés. Y Jacob los adoptó a sus nietos, hijos de José, los adoptó como sus propios hijos. E Jacob ha adottato Sus nietos. ai suoi nipoti Efraín y Manasés, Efraim e Manassè, hijos de José. figli di Giovanni. Giuseppe. Giuseppe. Entonces ahora Jacob ya no tenía 12 hijos varones, Allora Jacob non aveva più tenía, 12 figli en uomini, sí, en realidad tenía 14, in realtà avevano 14, pero a sus nietos los juntó como si fueran uno. però ai suoi nipoti Los juntó como si fueran uno. li ha messi insieme come si fossero Por eso la Biblia habla de la tribu de Efraín y Manasés, per quello che la Bibbia parla della tribù di Efraim e Manassè, que no eran hijos directos de Jacob, che non erano figli diretti di Jacob, eran sus nietos. erano i suoi nipoti. Entonces ahora Jacob ya no tiene que heredar a 12, Allora Jacob non doveva eredare a 12, ahora tiene que heredar a 13, adesso deve eredare a 13, porque los nietos, los dos, valían como uno, los juntó como uno. perché i nipoti li ha messi insieme come uno. Ahora cuando se repartió la tierra prometida, Allora quando si è divisa la terra promessa, entregó a 12, ha consegnato a 12, incluyendo Efraín y Manasés, includendo a Efraim e Manassè. y la tribu de Leví quedó fuera. E la tribù dei Levi è rimasta fuori. Y Dios les dijo así: E Dio le ha detto così: ustedes no tendrán heredad en estas tierras, voi non avrete eredità in queste terre, porque yo soy su heredad. perché io sono la vostra eredità. Yo soy la heredad de ustedes. Io sono l'eredità di voi. Ustedes me van a servir a mí. Voi servirete a me. Ustedes van a hacer todo el servicio espiritual que yo necesito con mi pueblo. Voi farete tutto il servizio spirituale che io farò con il mio popolo. ¿Y saben por qué Dios escogió la tribu de Leví? E sapete perché Dio ha scelto la tribù dei Levi? Porque fueron los únicos que no adoraron el becerro de oro. Perché sono stati gli unici che non hanno adorato il Becerro de oro. becerro d'oro. Ustedes saben que cuando Moisés descendió con las tablas, Becerro era. Voi sapete che quando Mosè Vitello, è il vitello, sceso no? con le tavole di pietre, Vitello d'oro. il vitello d'oro, y encontró que el pueblo de Israel estaban adorando a un becerro de oro. e ha trovato che il popolo di Israele adorava questo becerro d'oro. Y decían, este es nuestro Dios que nos ha liberado de Egipto. E dicevano: questo è il nostro Dio che ci ha liberati d'Egitto. Dios mío, ese pueblo era tan... Duro. Ese pueblo era... Duro de corazón. Ah, Se sentivano persi. Ho visto film. ese pueblo era difícil. Quel popolo era difficile. ¿Saben qué dijo Dios de su propio pueblo? Sapete che cosa ha detto Dio del suo stesso popolo? Ustedes son duros de servir. Voi siete duri di De servir. servire. Son Servicio. testarudos, testardos. Siete testardi. ¿Cómo van a decir, este es nuestro Dios que nos sacó de Egipto, el becerro de oro? Come possono dire questo è il nostro Dio che ci ha tolto di Egitto? Al becerro d'oro, al El vitello vitello. d'oro. Ahora, todas las tribus estaban adorando a este Dios, Tutte le tribù adoravano a questo Dio, menos la tribu de Leví. meno la tribù dei Levi. Yo pienso que tal vez por eso Dios los escogió. Io penso che per quello Dio li ha scelti. Ahora, ellos no tenían tierras, Loro non avevano delle terre, pero en cada tierra però in ogni terra ellos tenían una ciudad, tenían ciudades. loro avevano delle città. En total habían 48 ciudades levíticas, In totale avevano 48 città levitiche, repartidas entre las 12 tribus de Israel. sparsi nelle 12 tribù di Israele. Una de las órdenes sacerdotales que la Biblia nos habla en el Antiguo Testamento Una delle ordini sacerdotali che la Bibbia ci parla nell'Antico Testamento es la orden sacerdotal arónica.
è l'ordine sacerdotale aronico. Pero la Biblia habla de otra orden sacerdotal. Però la Bibbia parla di un altro ordine sacerdotale. Es la orden sacerdotal del Melquisedec. È l'ordine sacerdotale di Melchisedec. El libro de Hebreos Il libro dei Ebrei dice dice que Jesucristo che Gesù Cristo es sacerdote para siempre, è sacerdote per sempre, según el orden sacerdotal de Melquisedec. secondo l'ordine sacerdotale di Melchisedec. Entender esto Capire questo va a armar el rompecabezas en nuestra mente. armerà il password nella nostra mente. Cosa si dice? Puzzle Puzzle, en nuestra mente. nella nostra mente. Entender estos dos diferentes tipos de órdenes sacerdotales, Capire estos dos tipos questi due tipi di de ordine órdenes sacerdotale sacerdotales, nos va a ayudar a entender ci el diezmo. aiuterà a capire la decima. ¿Qué es realmente el Che diezmo? cosa è realmente la decima? ¿Saben por qué? Sapete perché? Porque en muchas iglesias, In molte chiese enseñan el diezmo in molte chiese insegnano la decima bajo los principios levíticos. sotto i principi levitici, Y eso ya tuvo su fin. e quello già ha avuto il suo fine. Inclusive muchos cogen Malaquías 3:10, Molti prendono questo versetto di Malachia 3:10, que es el versículo favorito, che è il versetto favorito, y dicen, ya ves, malditos sois con maldición. e dicono maledetti sono con maledizioni, Si no diezmas, se non dai la tua decima eres maldito. sei maledetto. Yo nunca entendí eso. Io non ho capito questo. O sea, si no diezmo, soy maldito. Se io non do la mia decima sono maledetto. O sea, si la Biblia dice Se la Bibbia dice que yo soy bendecido io sono benedetto con toda bendición espiritual, con tutte le benedizioni spirituali, eso quiere decir que si Dios me ha bendecido, quello vuol dire che se Dio mi ha benedetto, luego me va a maldecir. poi dopo mi maledice. La Biblia dice, aquello que Dios ha bendecido, nada ni nadie lo puede maldecir. La Bibbia dice che quello che Dio ha benedetto, niente lo può maledire. Hubo un profeta en el Antiguo Testamento È stato un profeta nell'Antico Testamento que fue llamado por un rey para maldecir al pueblo de Israel. che è stato chiamato per un re per maledire un popolo, Al pueblo de Israel. al popolo di Al pueblo Israele, de Dios. al popolo di Dio. Y este rey le iba a pagar al profeta E questo re doveva pagare al profeta, para que el profeta diga palabra de maldición contra el pueblo de Dios. perché il profeta possa dire parole di maledizione contro El pueblo de il Dios. popolo di Dio. Y el profeta respondió así: E il profeta ha risposto così: ¿puedo yo maldecir posso io maledire aquello que Dios ha bendecido? a quello che Dio ha benedetto? Es È imposible. impossibile. Lo único que va a salir de mi boca es bendición. Lo unico che uscirà dalla mia bocca è benedizione. Malaquías 3:10. Malachia 3:10 3:10 es Leví. e Levi. Y nosotros no vivimos bajo los principios levíticos. E noi non viviamo sotto i principi levitici, Estamos bajo un orden sacerdotal diferente, siamo sotto un ordine sacerdotale diverso, que es el orden sacerdotal del Melquisedec. che è l'ordine sacerdotale di Melchisedec. Y es un sacerdocio eterno y para siempre. È un sacerdozio eterno e per sempre. Ahora, los Melquisedec siempre existieron. Allora i Melchisedec hanno esistito sempre. No había solo un Melquisedec. Non c'era solamente un Melchisedec. Algunos piensan que Melquisedec era el nombre del rey. Qualcuno pensa che il Melchisedec era il nome del re. No, Melquisedec es un título. No, Melchisedec è un titolo. Melchisedec Significa rey de justicia. significa re di giustizia. Melki o Malki Melchi o Malchi significa rey. significa re. Sedec significa justicia. Sedec significa giustizia. Melquisedec significa el rey que hace justicia. Melchisedec significa il re che fa giustizia. Y el Melquisedec era un título, no un nombre. E Melchisedec era un titolo, non un nome.
Y esto lo vamos a entender un poquito más adelante. E questo lo capiremo meglio un pochino più Estamos avanti. como abriendo el panorama, dando cosas, E stiamo come aprendo il panorama, dando delle puntos cose, genéricos. dando dei punti generici, Y luego vamos a empezar a detallar hilo por hilo. e poi dopo cominceremo a spiegare filo per filo. ¿Qué es el diezmo entonces? Cos'è la decima allora? Ahora, ¿qué cambia el asunto del diezmo del tiempo de Leví y el diezmo según esta orden sacerdotal diferente? Che cambia il diezmo del secondo Levi Con estos dos tipos de con órdenes questi due tipi di de sacerdocio. ordini di sacerdozio? Cambia mucho. Cambia molto, Y eso lo vamos a ver más adelante. e quello lo vedremo più avanti. Cuando yo doy el diezmo al Señor, Quando io do la decima al Signore, yo estoy reconociendo io riconosco que Él es el dueño de todo. che il padrone di tutto, Que todo lo que yo tengo es gracias a Él. che tutto quello che ho è grazie a Lui, Y que yo soy un mayordomo. e che io sono un maggiordomo. El diezmo es parte de mi adoración a Dios. E la decima è parte della mia adorazione a Dio, Porque es una primicia. perché è una primizia. Cuando la Biblia dice buscad primeramente el reino de Dios y su justicia, Quando la Bibbia dice cercate prima il regno di Dio e la sua y giustizia, luego vienen todas las otras cosas, e poi dopo vengono tutte le altre está cose, hablando de primicias. si sta parlando di primizie. ¿Qué es una primicia? Che cosa è una primizia? Lo primero es para Dios. La prima cosa è per Dio. Primero es Dios. Prima è Dio, Y lo primero es para e Dios. la prima cosa è per Dio. Ok, Dios es primero Dio è primero, y lo primero de mi e vida la prima cosa della mia vita es para Dios. è per Dio. Por eso me gusta que nuestras reuniones sean domingo, Per quello che mi piace che le nostre riunioni siano le domeniche, porque es el primo giorno de la settimana perché è il primo giorno della settimana y se lo estamos dando a Dios. e le stiamo dando a Dio. A Dios le gustan las primeras cosas, A Dio le piace le prime cose, las primicias. le primizie. Los sacrificios en el Antiguo Testamento I sacrifici nell'Antico Testamento eran primicias. erano primizie. ¿Saben por qué? Sapete perché? Porque era lo mejor. Perché era lo migliore. Mi esposo y yo siempre hemos acostumbrado, cuando recibimos una bendición, antes de hacer nuestro presupuesto, separamos el diezmo. Mia moglie e io sempre siamo stati abituati a, prima che andiamo a una riunione, separiamo la decima. Cuando recibimos La prima cosa. nuestra bendición, Riceviamo la nostra benedizione antes del presupuesto de egresos, prima del presupposto de... o sea, antes de dei pensar, grazie, tengo que pagar recibo, la escuela y tantas otras cosas, ¿eh? no del netto, dell'oro. devo pagare questa ricevuta, devo pagare certe cose, Ok, separamos el diezmo que es del Señor. devo separare la decima che è del Signore, Y por fe creo que siempre me va a alcanzar. e per fede io penso che tutto... Siempre me va a alcanzar. tutto? Que no me faltará. Non mi mancherà nulla, no? Entonces, eso es adoración a Dios. E questa è adorazione a Dio. Todo lo que tú le das primero a Dios Tutto quello che tu le dai per prima a Dio es adoración. è adorazione. Ahora, el diezmo no es caridad, Allora, la decima non è carità, es adoración. è adorazione. Más adelante vamos a estudiar en qué se debe usar el dinero del diezmo. Più avanti studieremo in che cosa si può usare il soldi della decima Y en qué se debe usar el dinero de las ofrendas. e in che si deve usare il soldi delle offerte. Porque diezmo y ofrenda es Perché diferente. decima e offerta è diverso. El diezmo es de Dios La decima è di Dio y lo vamos a comprobar con las escrituras más adelante. e comproveremo con la scrittura più avanti. Y la ofrenda es aquello que nace de mi corazón dárselo al Señor. E l'offerta è quello che nasce del mio cuore dare al Signore. Porque a veces yo me he encontrado con algunas personas cuando he visitado algunas iglesias. Perché a volte io mi sono trovato con qualche persona che vanno a altre chiese Y un hermano se me acerca y me dice, pastor, yo quiero saber qué es lo que hace el pastor con mi dinero. e un fratello si mi avvicina e mi dice no, io voglio sapere che cosa fa il pastore con la mia decima. Ahora, yo le digo, pongamos bases un momento. Allora io le dico aspetta, ti spiego. Cuando tú das el diezmo al Señor, Quando tu dai la decima al Signore, eso nunca fue tuyo. quello non è stato mai Siempre tuo. fue del Señor. Sempre stato del Signore. Lo des o no lo des, Lo dai o non lo dai, siempre es de Dios. è sempre di Dio. Ahora, si tú hablas de una ofrenda, Allora, se tu parli di un'offerta, al momento que tú das la al ofrenda, momento che tu dai l'offerta, ya no es tu dinero. non è più il tuo soldi.
Porque se lo das a Dios. Perché le stai dando a Dio. ¿Sí me entienden? Mi capite, no? Ahora, eso no quiere decir Quello non vuol dire que el pastor no rinda cuentas. che il pastore non renda conti. Yo creo mucho en la honestidad y en el hecho de rendir cuentas. Io credo molto nella onestà e il fatto di rendere conti. Ahora, si ustedes quisieran saber la condición económica de nuestra iglesia, Se voi volete sapere lo stato o la condizione economica della nostra chiesa, todo el año 2018 ya se hizo el balance, ingresos y egresos, y si quieren saber, solo acérquense y piden a Ricardo y él les va a entregar. tutto l'anno 2018 è stato già fatto. Se voi volete sapere, avvicinate a me e io le do. Sono Todo está escrito, está escrito, está impreso, está todo hecho ya. Sta scritto, sta impresso, è tutto già fatto. Porque me gusta mucho la claridad, Perché mi piace molto la chiarezza, la honestidad. la onestà. Pero también creo que Dios bendice a sus siervos. Però io credo che Dio benedice i suoi servi. Quiero hacerles una pregunta. Voglio farvi una domanda. ¿Cómo creen ustedes que vivimos los pastores? Come credete voi che viviamo i pastori? No tienen que responderlo, es para que lo razonen. Non dovete rispondere, è per ragionare un po'. Ahora, quiero decirles algo, yo siempre he trabajado, yo tengo 10 años como pastor más o menos, Io principal, ho 10 anni come pastore principale. y siempre he tenido mi trabajo, Io ho avuto tanto da fare, aparte de la iglesia. a parte la chiesa. Siempre he tratado de no, porque yo he pensado no ser gravoso a la iglesia, Io sempre ho pensato non essere di peso alla chiesa. y siempre he tenido mi trabajo, E sempre ho avuto il mio lavoro. trabajaba por horas, Lavoravo per ore, sin descuidar la iglesia. senza trascurare la chiesa. Y la iglesia ha crecido gracias al Señor. E la chiesa è cresciuta, grazie a Dio. Pero siempre llega el momento Però arriva sempre un cuando momento la iglesia crece. che quando la chiesa cresce, No es lo mismo atender a 10 que atender a 200. non è la stessa cosa guardare a 10 che guardare a 200. Y llega un momento donde el pastor debe dejar su trabajo, si es que tiene un trabajo, para dedicarse de lleno a la iglesia del Señor. E arriva un momento che il pastore deve lasciare il suo lavoro per dedicarsi direttamente alla chiesa. ¿Y cómo creen ustedes que vive un pastor? E come credete voi che vive un pastore? Primeramente pensemos un poco, ¿quién llamó al pastor? Come prima cosa pensiamo una cosa, chi ha chiamato un pastore? ¿La iglesia o Dios? La chiesa o Dio? Ahora, si Dios llamó a los pastores, Se Dio ha chiamato i pastori, ¿quién es el jefe de los pastores? chi è il capo dei pastori? Dios. Dio. Ahora, no digo que uno no debe estar sin pastor, yo tengo mi pastor y tengo gente que está sobre mí. Io non dico che uno non deve stare senza un pastore, io ho il mio pastore, Pero mi pastor no me paga a mí, però il mio pastore non mi paga, Dios me paga a mí. Dio mi paga a me. Alguno dirá, ¿cómo hace? ¿Baja su mano del cielo? ¿Cómo Qualcuno dirà, ma come fa? Scende la sua mano e ti paga al cash? Si Dios me llamó al cash, al cash, constante y sonante. Anche con... Si Dios me llamó a mí, ahora si Dios me ha llamado a mí Se Dio mi ha chiamato a me para ser un pastor, per essere un pastore, entonces Dios es el responsable de mi sustento. allora Dio è il responsabile del mio sustento. Ahora, Dios me paga con su dinero, Dio mi paga con i suoi soldi, solo que su dinero está en nosotros. solo che i suoi soldi è in noi. Ahora, vamos a ir entendiendo a través de tantos textos bíblicos, inclusive en el Nuevo Testamento, cómo funcionan estas cosas. Capiremo questo meglio tra tanti versetti biblici del Nuovo Y Testamento cómo funcionan estas e come cosas. funzionano queste cose. A mí me impresiona la inteligencia de Dios. A me impressiona tanto la intelligenza di Dio. Dios ha dejado todo listo y todo preparado. Dio ha lasciato tutto lì, tutto pronto e preparato. Y todo encaja de una manera tan perfecta. E tutto combacia in un modo perfetto. Diezmo es adoración, Decima è adorazione, porque es lo primero que hago para Dios. perché è la prima cosa che faccio per Dio. Algunos dicen, yo uso mis diezmos para ayudar a los pobres. Qualcuno dice io uso la mia decima per aiutare i poveri. No es cierto. Non è vero.
la gran mayoría de esas personas La gran maggioranza di queste persone solo dan limosnas, danno limosine, no dan el diezmo a los pobres. non danno la decima ai poveri. Algunos dicen que el Nuevo Testamento no habla de diezmo. Qualcuno dice il Nuovo Testamento non parla della decima. El diezmo es lo mínimo porque debemos dar hasta más del 10%, dicen. La decima è lo minimo perché dobbiamo dare di più del 10%. Ninguna de estas personas que dice eso dan más del 10%. Nessuna di queste persone danno più del 10%, Ni siquiera dan. cioè non danno neanche. Hablaba con un pastor Parlavo con un pastore y el pastor, y había un grupo de hermanos que se le acercó al equipo pastoral. e c'era un gruppo di fratelli che si è avvicinato all'equipo pastorale Y le ha pedido cuentas al pastor. e le hanno chiesto dei conti al pastore. ¿Qué se está haciendo con el dinero, con los diezmos de la iglesia? Che cosa si sta facendo con i soldi o la decima della chiesa? Todos esos grupito que reclamaron esto al pastor, Tutto questo gruppo che ha chiesto al pastore, ninguno de ellos diezmaba, ni uno solo de ellos. nessuno di loro dava la sua decima. Qué descarados y sinvergüenzas. Che sfacciati e Saben que el que menos da es el que más critica. sapete che il che meno dà è quello che critica di più. Ahora, establezcamos mi corazón aquí en la iglesia en relación a eso. Allora dobbiamo stabilire il mio cuore nella chiesa in relazione a questo. Amamos a todos por igual. Amiamo a tutti per iguale. Atendemos a todos por igual. Eh, No hacemos acepción de personas. non facciamo eccezione di nessuno. A mí me interesa la persona más que cualquier otra A cosa. me interessa la persona più che altre cose. Atiendo al que diezma y al que no diezma. Io guardo il che dà la decima a chi non dà. Amo al que diezma y al que no diezma. Amo a chi dà la decima e a chi non dà. No tengo preferencias. Non ho delle preferenze. Porque lamentablemente he visto esto y qué feo se ve. Perché purtroppo ho visto questo e si vede un po' brutto. A veces he visto algunos líderes E ho visto anche dei leader que le dan preferencia a tal hermano che le danno preferenza a un fratello porque él ofrenda más. perché lui dà la sua decima di più. Ahora como él da, no hay que descuidarlo, no hay que descuidarlo. Come lui dà non dobbiamo servirlo. Porque si no se va de la iglesia. Perché altrimenti se ne va della chiesa. Pastores andando en temor. Pastori andando in temore. No hace que se ofenda. No, attenti che si offende. Uy, si se ofende se va de la iglesia. Se si offende se ne va della chiesa. Y sus ofrendas y sus diezmos se van también. E le sue offerte, le sue decime se ne vanno anche. Quiero que sepan algo referente a mi esposa y a mí. Voglio che voi sappiate in riferenza a mia moglie e me. Yo no ejerzo el ministerio por temor. Io non esercito il ministero per temore. Y yo no voy a cambiar mi forma de ser. E io non cambierò il mio modo De di ser essere por uno, per o uno, por dos, o per o due, por tres. o per tre. Soy así. Sono così. Dios me llamó Dio mi ha y Dios me chiamato usa así. e Dio mi usa. Soy così. honesto Io sono onesto, y me gusta mucho la claridad mi piace molto la chiarezza y me gusta abrir mi corazón. e mi piace molto aprire il mio Porque cuore. Dios conoce mis intenciones. Perché Dio conosce le mie intenzioni. Y mi corazón y mi intención Il mio cuore e le mie intenzioni es la obra del Señor. è l'opera del Signore. Los que me conocen saben que es así. Quelli che mi conoscono sanno che è così. Yo no estoy tras el dinero. Io non sono dietro i soldi. El dinero está detrás de mí. Il soldi è dietro di me. Yo no corro hacia el dinero. Io non corro verso al dinero. El dinero está corriendo detrás de mí, quiere alcanzarme. Il soldi corre dietro di me. Vuole raggiungermi. Me busca. Mi cerca. La Biblia dice, La Bibbia dice, y estas bendiciones te alcanzarán. e queste benedizioni ti raggiungeranno. Yo creo en la bendición del Señor. Io credo nella benedizione del Signore. Y creo mucho en un corazón transparente. Io credo molto in un cuore trasparente. Me gusta la honestidad. Mi piace l'onestà. No me gusta que alguien diga esto que fue deshonesto que en la iglesia que se hizo. Non mi piace che qualcuno dica no, questo è disonesto, questo si è fatto male. Por eso me gusta mucho entregar informes. Per quello che mi económicos. piace molto fare degli informi economici, Todo registrado.
tutto è registrato Y debe llegar un momento e deve arrivare un momento en que haya un equipo del Ministerio de Contabilidad en la iglesia. che ci fosse un equipo del Ministero di Contabilità nella Chiesa. Porque quiero decirles algo. Perché voglio dirvi una cosa. En nuestra iglesia Nella nostra Chiesa llegará un momento arriverà un momento en que vamos a manejar muchísimo dinero. che riusciremo a tenere tanto soldi, no, a Sí, a manipolare tanto administrar soldi. mucho dinero. Amministrare tanto soldi. Y obviamente vamos a necesitar de una oficina, de un área que se encargue de la contabilidad de la iglesia, E avremo bisogno di un'area dove si incarichi della contabilità della Chiesa, donde podamos contratar a un ingeniero de sonido y pagarle un sueldo por su trabajo en la iglesia. dove possiamo trovare un ingegnere di suono e possiamo pagarle il suo stipendio con la contabilità della Chiesa, Donde haya un secretario, un asistente, hombre o mujer en la iglesia, donde se le pueda pagar su sueldo por su trabajo en la iglesia. dove ci fosse un segretario, dove si può pagare con Con- il suo stipendio con la contabilità della Chiesa. yo creo mucho, yo creo que las bendiciones no deben ser solo para el pastor, Io credo che le benedizioni non deve essere solamente per il que esa pastore, bendición debe de distribuirse y debe repartirse. che quella benedizione deve distribuirsi, deve repartirsi. Los levitas hacían diferentes tipos de trabajo. I leviti facevano diversi tipi di lavoro. Habían los de seguridad, los que hacían el sacrificio, C'erano quelli di sicurezza, quelli che facevano il los que hacían la sacrificio, limpieza, quelli che facevano la pulizia, los que cortaban los animales. quelli che tagliavano gli animali. Algunos se encargaban de estar en las puertas, Qualcuno si incaricava di stare nelle porte, algunos se encargaban de mantener el fuego encendido. qualcuno si incaricava di mantenere il fuoco acceso. Hacían diferentes tipos de trabajo Facevano diversi tipi di lavoro para que el pueblo sea ministrado por medio de ellos. perché il popolo sia amministrato per mezzo di loro. Y Dios venía a través de ellos y bendecía al pueblo. E Dio veniva attraverso di loro e benediva il Y popolo. ellos hacían ese trabajo. E loro facevano questo lavoro. Y por eso la Biblia dice que ellos recibían del diezmo del pueblo. E per quello che la Bibbia dice che loro ricevevano della decima del popolo. Ahora, cuando uno hace un estudio bien detalladito de lo que es diezmo, Allora, quando uno fa un studio profondo di quello che è la decima, siempre uno descubre que el fin, o sea, donde llega el diezmo es a personas. sempre scopre che dove arriva la decima è a persone. Personas que sirven al Señor. Persone che servono al Signore. Ahora, ¿cuál es la raíz, el espíritu de esto? Allora, qual è la radice, lo spirito di questo? ¿Cuál ha sido el plan de Dios? Qual è stato il piano di Dio? El plan de Dios siempre ha sido alcanzar al mundo. Il piano di Dio è sempre stato a raggiungere al mondo. El plan de Dios siempre ha sido que todo el mundo lo conozca a Él. Il piano di Dio è sempre stato che tutto il mondo conosca Lui. Por eso se ha creado un pueblo, Per quello che si è creato un popolo, para que Dios se manifieste al mundo a través de ellos. perché Dio si possa manifestare al mondo attraverso di loro. Israel no entendió este propósito Israele non ha capito questo y ha proposito empezado a marginar a los extranjeros. e ha cominciato a marginare agli stranieri. Pero el plan de Dios siempre fue el mundo, Però il piano di Dio è sempre stato il mondo. salvar a todos. Salvare a Y tutti. por eso escogió a Israel. E per quello che ha scelto a Israele. Y ha creado un sistema E ha creato un sistema político, politico, sociale, religioso en su pueblo nel suo popolo que funcione che funzioni de tal manera di tale modo que Israel sea luz a las naciones. che Israele sia luce per le nazioni. En todo este sistema In tutto questo sistema está incluido el sistema económico. che sta incluido il sistema economico. Dios se encargó de cada detallito, Dio si è incaricato di ogni dettaglio, de que no le falte a los sacerdotes, che non le manchi niente ai que sacerdoti, no le falte a los levitas, che non le manchi niente ai leviti, que no le falte al pueblo, che non le manchi ai popolo, que las viudas y los pobres y los extranjeros no estén desamparados, che las vedove e gli stranieri non siano abbandonati, que los pobres tengan que comer. che i poveri abbiano da mangiare. Saben que cuando los ricos cosechaban su trigo, Quando i ricchi raccoglievano su cosecha, el grano, le era prohibido cosechar los bordes de su terreno. le era proibito Raccogliere raccogliere i bordi delle sue terre, porque eso era para los pobres. perché quello era per i poveri.
para las viudas, per le vedove, para los extranjeros per gli stranieri que no tenían que che comer. non avevano niente da mangiare. Los pobres iban y cosechaban de los bordes de los terrenos de sembrío. I poveri andavano e raccoglievano dei bordi dei terreni Esa cosecha era para ellos. e quel raccolto era per loro. Y también había un diezmo E c'era una decima que se hacía cada 3 años, che si faceva ogni 3 anni, que era específicamente para las viudas, los pobres y los extranjeros, che era specificamente per le vedove, per i poveri, per gli stranieri, los desamparados. i marginati, i marginali, Porque orfani. porque en el tiempo de la ley se daban 3 diezmos, Perché nel tempo della legge si davano 3 decimi, no uno, non solamente uno, 3 diezmos. 3 decimi. Eso lo vamos a estudiar más adelante. Dobbiamo dare 3 decimi. No, no ancora. No ancora. Pero si quieres puedes dar 3, 4, 5, 20 de lo que quieras. Pero vamos a estudiar eso también para entender cuál fue el corazón de Dios sobre este asunto de la administración económica en su pueblo. Con questo studio capiremo qual era il cuore di Dio per La intención. la intenzione, Para entender cómo administraban las finanzas en el pueblo de Israel. per capire come amministrava le finanze nel popolo Es di Dio. impresionante que Dios ha pensado en todo, È impressionante che Dio ha pensato a tutto, desde los sacerdotes hasta los más pobres, dai sacerdoti ai più poveri, para que ninguno pase necesidad. perché nessuno possa passare necessità. Hubo un tiempo donde el pueblo de Israel dejó de darle diezmos È stato un tempo nel popolo di Israele che ha smesso di dare le decime. y los levitas fueron descuidados. I leviti sono stati Descuidados. trascurati. Los sacerdotes ya no recibían los diezmos porque el pueblo no llevaba los diezmos. I sacerdoti non ricevevano più la decima perché il popolo No llevaba los non diezmos. portava più le decime. ¿Qué empezaron a hacer los levitas y los sacerdotes? Cosa hanno cominciato a fare i leviti, i sacerdoti? Empezaron a buscar trabajo, a ejercer otros oficios. Hanno cominciato a esercitare altri servizi, A altri trabajar, lavori, a trabajar con la madera, con el metal, con otras, a hacer lavorare otras con il cosas. legno, con il metallo, a fare altre cose. Y descuidaron su llamado. Hanno trascurato il suo chiamato. La Biblia dice La Bibbia dice que el pueblo estaba descarriado. che il popolo era... Descarriado. Perso. Empezaron a adorar a otros dioses. hanno cominciato ad adorare altri dei. Ya no había quien les enseñara la palabra de Non Dios. c'era nessuno che possano insegnare Porque la parola porque di los Dio. maestros de la ley estaban trabajando con la madera y con el bronce y haciendo otros trabajos. Perché i maestri della legge facevano altri lavori. Ahora Dios está preocupado. Allora Dio è molto, molto preoccupato. Ahora dice, mis sacerdotes Allora dice, i miei sacerdoti no están haciendo lo que yo les he mandado a hacer. non stanno facendo quello che io ho comandato a fare. Porque el pueblo no está trayendo provisión para ellos. Perché il popolo non sta portando provvigione per loro. Ahora hay un caos en mi pueblo. C'è un caos nel mio popolo. Ahora mi pueblo no es luz. Allora il mio popolo non è più luce. ¿Cómo pueden iluminar a otras naciones si están perdidos? Come possono illuminare alle altre nazioni se sono persi? Eso de Malaquías 3:10, aunque no es para nuestros tiempos, Quello di Malachia 3:10, anche se non è per i nostri tempi, el principio sí, il principio sì. el corazón de Dios sí. Il cuore di Dio sì. Dios quiere que su sistema funcione Dio vuole che il suo sistema funzioni para que muchos vengan al conocimiento de Él. perché molti possano venire alla conoscenza di Lui. Si los pastores somos descuidados, Se i pastori siamo trascurati, si la iglesia no es responsable con sus pastores en el área económica, se la Chiesa non è responsabile con i suoi pastori nell'area economica, muchos pastores se dedican más a su trabajo que a la iglesia molti pastori si dedicano di più al suo lavoro che alla Chiesa y descuidan la iglesia del Señor. e trascurano la Chiesa del Signore. Yo conozco pastores Io conosco pastori que llegan a la iglesia che arrivano alla Chiesa cansados hasta no poder más. e stanchi fino a non fare... No pueden ni predicar, no pueden ni predicar. Non possono neanche predicare. Oye, una semana que no he venido y ya te ha chocado tanto. Troppa informazione. Mi primer pastor Il mio primo pastore era un hombre muy sabio, era un uomo molto saggio, anciano, anziano, viejito ya. era vecchiotto Y él tenía su trabajo. e lui aveva un lavoro.
Y siempre llegaba cansado a la e iglesia. sempre arrivava stanco alla chiesa. Yo era nuevo, Io ero nuovo, tenía meses en la iglesia. avevo dei mesi nella chiesa, Pero yo noté algo. però io ho notato una cosa, Mi pastor siempre está cansado. il mio pastore è sempre stanco. Un poco más se queda dormido predicando. Mancava un poco e rimaneva addormentato predicando. Y siempre estaba cansado. E sempre era stanco. Y yo tenía 19 años de edad. Io avevo 19 anni di età, Hiperactivo. iperattivo, Siempre buscando qué hacer. sempre cercando cosa fare. Ay, pastor, ¿qué hay por hacer? Dai pastore, cosa c'è da fare? ¿Qué necesita que yo haga aquí en la iglesia? Ha bisogno di fare che faccia io qualcosa nella chiesa? Y el pastor decía, habla con el hermano tal. E il pastore mi diceva, parla Él con te va a qualcuno, ayudar, él te va a decir qué parla hacer. con il fratello tale, lui ti dirà cosa fare. Un hombre de Dios Un uomo di Dio que ha plantado 5 iglesias che ha piantato 5 chiese y ha dejado pastores en cada iglesia. e ha lasciato pastori in ogni chiesa. Una vez me di cuenta que siempre estaba cansado porque dedicaba mucho esfuerzo a su trabajo. Mi sono reso conto che era sempre stanco perché si dedicava di più al lavoro. Entonces era su trabajo y la iglesia. Allora era il suo lavoro e la chiesa, Su trabajo y la iglesia. il suo lavoro e la chiesa. Y me di cuenta de algo más. E mi sono reso conto di una cosa. Su familia estaba descuidada. La sua famiglia era trascurata. Uno de sus hijos Uno dei suoi figli dijo, yo no quiero saber nada de los pastores. ha detto, "Oh, io non voglio sapere nulla dei pastori". Ahora, conozco a muchos pastores Io conosco tanti pastori y de esos muchos, algunos e di quei tanti, qualcuno que su familia dice así, che la sua famiglia dice così. la iglesia me ha robado a mi papá. La chiesa mi ha rubato a mio padre. Dice, algunas esposas dicen, la iglesia me ha robado a mi marido. Qualche moglie dice, la chiesa mi ha rubato a mio marito. Ahora, cuando una esposa del pastor dice eso, Quando una moglie di un pastore dice quello, y yo digo, ¿y tú por qué no estás con tu marido? e io le dico, e tu perché non sei con tuo marito? Porque de los hijos es comprensible, Perché dei figli si capisce, pero de la esposa del pastor, però della moglie al pastore, yo le digo, pues tú debes estar con tu esposo. io le dico, tu devi stare con tuo La iglesia no te ha marito. robado a tu esposo, La chiesa non ti ha rubato tuo marito. tú te has alejado de tu esposo, Tu ti sei allontanato da tuo del marito, propósito de Dios en la vida de tu esposo. del proposito di Dio nella vita del tuo marito. Ahora, Dios hace las cosas perfectas. Dio fa le cose perfette. Y es impresionante cómo Dios arma todo este rompecabezas. È impressionante come Dio arma tutte queste puzzle. Non riesco a pronunciarlo. Ahora, para terminar, quiero darle algunos datos estadísticos. Per finire voglio darvi dei dati statistici. Solo que no lo encuentro aquí en mis apuntes. Ahora lo encuentro, porque es bien interesante esto que hay una entidad que ha hecho estudios estadísticos referente a las finanzas en las iglesias. C'è un'entità che ha fatto studi statistici Sobre las finanzas de las iglesias en todo el mundo. in relazione alle finanze delle chiese in tutto il mondo. Y una de las primeras conclusiones que ha sacado es esa. Una delle prime conclusioni che ha tirato fuori sono queste. En los últimos 30 años, Negli ultimi 30 anni la dádiva de los cristianos ha disminuido. la dadiva dei cristiani ha diminuito, no? Hasta menos del 50% de lo que daba. Anche meno del 50% che davano. En los últimos 30 años, Negli ultimi 30 anni, en las iglesias evangélicas cristianas, nelle chiese evangeliche cristiane, cada vez la gente da menos. ogni volta le persone danno meno. Cuando yo empecé el ministerio, diríamos, hace unos 15 años atrás más o menos, Quando io ho cominciato il ministero, 15 anni indietro, più o meno, el 30% de cristianos diezmaban. il 30% dei cristiani decimava. Hoy en día, en estos tiempos, Oggi come oggi, el 5% de cristianos diezman. il 5% dei cristiani decimano.
según los datos estadísticos, dicen que el 17% de cristianos dicen que diezman. Secondo i dati statistici dicono che il 17% dei cristiani decimano. Este estudio lo ha hecho el grupo Barna, es una entidad cristiana de datos estadísticos. Questo studio l'ha fatto Un grupo, gruppo una empresa que se llama Barna. Vamos. Y Barman, no, Barna. Barna. Sí, el que tiene el café. No, es Barna. Y estos estudios dicen que el 17% de cristianos dicen que diezman. Il 17% dei cristiani dicono che decimano, Pero en la realidad, però realmente estos estudios dicen questi studi dicono que solo es el 3%. che solamente il 3%. Ahora, escúchenme lo que les voy a decir. Allora ascoltatemi, Todo el ministerio pastoral en el mundo tutto il ministero pastorale nel mondo es sostenido solo con el 3 al 5% de cristianos. è sostenuto con il 3 e il 5% dei cristiani, della decima dei cristiani. Sí. De cada 100, solo 5 diezman. Di 100 persone, 5 decimano. De cada 100 cristianos, solo 5 dan su diezmo. Di ogni 100 cristiani, solamente 5 danno la sua decima. O sea, toda la obra de Dios en todo el mundo Allora tutta l'opera di Dio in tutto il mondo solo es sostenido, el ministerio solo es sostenido con el 5% de la iglesia del Señor. si sostiene solamente con il 5% De la iglesia del della Señor. Chiesa del Signore. ¿Se imaginan ustedes cómo sería si esto aumentara? Vi immaginate voi come sarebbe se questo aumentasse? Sería glorioso. Sarebbe glorioso. Las iglesias, se podría hacer más cosas en la iglesia. Si potrebbero fare cose. Hay tantos pastores que podrían decir, puedo dejar mi trabajo porque yo sé que la iglesia me va a poder sostener. Ci sono tanti pastori che potrebbero dire: no, posso lasciare il mio lavoro perché la Chiesa mi sosterrà. Porque puedo trabajar en la iglesia en el llamado que Dios me ha hecho. Posso lavorare nella Chiesa nel chiamato che Dio mi ha fatto. Porque ser pastor es un trabajo. Perché essere pastore è un lavoro. Algunos dicen que no, Qualcuno dice di no, pero si supieran el trabajo de un pastor. però si sapessero El il trabajo lavoro de di un un pastor. pastore. Estuve viendo unos datos estadísticos referente a oficios. Sto vedendo dei dati statistici riferenti al Y me ha impresionado leer estos datos. e sono stato Impresionado impressionato leer estos resultados. leggere questi risultati. Dicen que el oficio de un pastor es el cuarto trabajo más difícil Dicono che l'ufficio del pastore è il quarto lavoro più difficile de hacer. di fare. Dentro de esos 4 primeros están los médicos, la medicina, Dentro quei 4 primero c'è la medicina, i medici, los abogados. gli avvocati. Pero el cuarto oficio más difícil de ejercer es Pero- el ser pastor de una iglesia cristiana. Però il quarto ufficio più difficile da fare è fare il pastore in una chiesa. Y es cierto. E è vero. Porque, miren, cuando un profesor, cuando un maestro prepara su clase, Quando un maestro prepara la sua lezione, dicta su clase, detta la sua lezione, está trabajando. sta lavorando. Pero cuando un pastor prepara su sermón Però quando un pastore prepara il suo sermone o una lección de la o Biblia una lezione della parola y luego enseña su e clase, poi dopo insegna alle persone, él no está trabajando. lui non ne sta lavorando. Pero un profesor cuando enseña su clase sí. Però un maestro quando insegna la sua lezione sì. Ahora un pastor se compromete con su iglesia. Però un pastore si compromette con la sua chiesa. Uno entrega no solo lo que sabe, no solo lo que ha estudiado, entrega su vida. E lui consegna la sua vita, No solo lo que sabe. non solamente perché è quello che sa. Cuando un psicólogo atiende a un paciente Quando un psicologo è con il suo paciente paziente y le dice, tú puedes, e le dice tu puoi, él está trabajando. e lui sta lavorando. Cuando él da consejos, Quando lui dà consigli, está trabajando. sta lavorando. Pero cuando un pastor atiende consejería, Però quando un pastore atiende consejería,
da consejo dà consigli a personas que vinieron del psicólogo a persone che sono venute dal psicologo y los pastores damos consejería. e i pastori diamo dei consigli. No, el pastor no está trabajando. No, il pastore non sta lavorando. El psicólogo sí, Il psicologo sì, el pastor no. il pastore no. El maestro sí, Il maestro sì, el pastor no. il pastore no. Cuando un pastor arma un plan de trabajo empresarial, digamos, de proyectos, Quando un pastore arma un lavoro empresariale di progetti y hace todo un trabajo e fa administrativo, un lavoro amministrativo, él no está trabajando. lui non ne sta lavorando. Porque eso es lo que dicen. Perché è quello che dicono. Pero cuando un gerente hace un trabajo administrativo, Però quando un gerente un empresario Empresario. hace un trabajo administrativo, fa un lavoro amministrativo, él sí trabaja. lui sì lavora. Si tan solamente supieran el trabajo de un pastor. Se tan solamente voi sapete un lavoro di un pastore. Algunos dicen, no, es que ellos han estudiado. Qualcuno dice che no, loro hanno studiato Y nosotros no. e noi no. Somos neófitos. Siamo Ignorantes. ignoranti. Claro que hemos estudiado. Certo che abbiamo studiato. Yo aprendí esto de mi pastor. Io ho imparato questo dal mio pastore. Cuando a mí me preguntan, Quando a me mi chiedono, porque me dicen, qué buen mensaje, ¿cuánto tiempo demoraste en preparar ese mensaje? mi dicono che messaggio profondo, quanto tempo ci ha voluto per farlo? Y yo le digo, 1 hora y media más 24 años. E io le dico 1 ora e mezza più 24 anni, Porque es toda una vida de experiencia. perché ho tutta una vita di esperienza. Esto que les enseño ahora Questo che io vi sto insegnando no es solo lo que yo sé, non è solamente quello che io so, es lo que yo he vivido è quello che io ho vissuto por 24 años. per 24 anni. Porque algunos dicen que usted es pastor. Yo soy pastor recién 10 años, 12 años más o menos. Io sono pastore 10-12 anni più o meno. Después yo he sido miembro de una iglesia. Poi dopo sono stato membro di una chiesa. Antes yo he sido miembro de una iglesia. Prima sono stato membro di una chiesa Y siempre he servido a mis e pastores. sempre ho servito ai miei pastori. Siempre he sido de los que he dicho, pastor, aquí estoy, usted dígame qué es lo que tengo que hacer. E sempre sono stato delle persone che dicono, pastore, io sono qua, ¿Qué debo hacer? che devo fare? Lo que usted diga. Quello che lei dice. A veces me ha tocado decir, A volte mi ha toccato dire, pastor, yo pienso diferente a usted. pastore, io penso diversamente a lei. Mi pensamiento es diferente a lo que Il mio pensiero è molto diverso a quello che lei usted está haciendo, sta facendo, pero voy a ser fiel, però io sarò lo fedele, voy a honrar io lo onorerò y voy a dar el 100% de mi vida e io darò il 100% della mia vita para cumplir con la visión que Dios ha puesto en su corazón. per compiere la missione che Dio ha messo nel suo cuore. Aunque no esté de acuerdo, Anche se io non sono d'accordo, voy a rendir mi obediencia devo rendere la mia y obbedienza voy a ser fiel. e sarò fedele. Usted tranquilo, pastor, Lei tranquillo, pastore, voy a ser fiel. io sarò fedele. Vamos a hablar. Preghiamo. Gracias, Dios, Grazie Signore por tu per palabra. la tua parola. Gracias, Señor, Grazie Signore por tu espíritu. per il tuo spirito. Ayúdanos Aiutaci no solo a entender, non solamente a capire, sino a ser inspirados por tu espíritu. no a essere ispirati per il tuo spirito. Señor, toca mi mente y mi corazón Signore, tocca la mia mente e il mio cuore y ayúdame e aiutami a poder vivir los principios de tu palabra. a riuscire a vivere i principi della tua parola. Ayúdame Aiutami a administrar bien a amministrare bene mis finanzas. le mie finanze. Ayúdame a ser consciente Aiutami a essere consapevole que tú eres el dueño de che tu todo. sei il padrone di Que tutto, todo lo que tengo es gracias a ti che tutto quello che ho è grazie a te y que soy un mayordomo, e che io sono un que maggiordomo tú eres mi dueño. e che tu sei il mio En el nombre de padrone. Jesús. Nel nome di Gesù. Amén. Amen. Amén. Amen.